bello ragazzi benvenuti in questo nuovo video io sono andrea e siamo un compagnolo di gioia e davvero team e pixan che la tale video dovrebbe essere mio oggi faremo la mangi o scarti challenge con il cibo per cani questo cos'è? sono biscotti no sono biscotti raga vado a prendere la benda e arrivo ok bella presa allora ci siamo inizia lui allora io prendo qualcosa di buono ok qualcosa di buono presa mangi o scarti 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 va beh ok ve lo tocca a me però vai dj mangi o scarti se dico scarto mi dici che non te la biscuit se dico mangio mi dai il cibo per cani per forza è sempre così è buono fidati lo devi tenere in mano si si è in mano è buono fidati no dai scartalo fidati scartalo fidati a aaa aaa ragazzi mi stava fregando non ci credo allora ragazzi qua qua davanti a voi se lo mangia guardate è intatto integro ve lo vi farò vedere non se lo mangia tutto un pezzettino Vai, fai un morsicino Muove, vai, vai Butta giù Solo un morsico Piccolo, piccolo Qua, solo un cosino Ragazzi Vai in bagno Ragazzi, tornando dal bagno Ha quasi vomitato Quasi Però io Ho già scartato Abbiamo Abbiamo 4 stati Siamo 1 a 0 Ragazzi, mi rompi gli occhi Stai con la testa giù Giù così Ok Ora prendo Allora, questo a caso Allora Non faccio a caso Andrà Deve tenelo bene Andrà Vella Io Scusi Tienelo bene Put No No C'è così Ne è bene Ok Mangia scarti Allora Per me Scusi Wow È qualcosa di buono Ah, io non dico niente No, per me è tipo qualcosa Nel vasetto Sky Mangia No, lo sapevo che era qualcosa Nel vasetto Era salsa di mandarino Per formaggi Manca Fa schifo Un occhiavino Io ho una forza Sopraumana Porco Senti odore Madonna No, no, no Mangia È brava per forza Mi ha intossicato Non l'hai messa in bocca Guarda Sì, l'ha messa in bocca L'ha messa in bocca Ok Non lo voglio torturare ancora di più Acido Acido Sì Acido Ok, ora tocca a me Dammi la bandana Prendi la bandana Prendi la bandana Poi io gli devo Sto cosa Non cagli La mia Bebbi in base Non sa paura Oddio Prendi la bandana Pensai che io Prima ho mandato Cibo per cani Mangi Proce Cambio Cambio Bravo Spargo Di buon suono Mangi o scarti Scarto Bravo Non mi piacciono Non mi piacciono a me Sì, cosa sono? Cosa sono? Biscotti Con dentro la canna Non sono biscotti Sì, sono biscotti Così alla canna Ma che schifo Sono buonissimi Sono senza glutine Non so che non li posso manco mangiare Tocca ad Andrea Eh, lo tengo io per stavolta Eh, tira Aspetta Così Così Ehi, ehi, ehi Così Così Lascia stare Non è stato buono Posso lo vuole? Certo Buonissimo Stavo per farti quello di prima Lo sai Si è abbastanza Lo so Mangio scarti Scarti Bravo Godo Come un riccio Ok Allora Un'altra Cioè Era una regola Che c'era Però ci siamo Dimenticati Di dirlo Per il mangio e scarti Abbiamo Con quattro scarti L'ho già sprecati Due E l'ho già sprecati Uno Uno Ah Se sprecchi tutti gli scarti Hai perso E chi non ha sprecato Gli scarti Ah E la penitenza È Ah Ti presenta Lo spred di carnevale Con il tutto schifoso E lo si deve spalmare In testa Per dente In questo caso Lui ha quello di Spider-Man Sì Quello del Cos'è È Pesto Scaduto No È pesto No Ah Buono Tu sei un bastardo Allora Ma perché io non ci vedo un cavolo Me lo sto springendo Così Sei così Fidati Va bene Mi fido Lo tengo io Lo tengo io Guarda Guarda Io non baro Con il frutto di te Sono bravo Ok Mangi o scarti? Io Mangio Dove ho visto Perché ci vuoi per cani? Perché? Proviamo Monta in me Oddio Perchè abbiamo voluto fare sta roba? Non so Non possiamo ancora aprire Dammi qua Guardiamo il DJ Davide alla razzone Ok Ma che caccia che Ma Oh Cos'è Schifo Ravattio Oddio Aspetta Voglio vedere Oddio ma che cos'è sta roba? Sì Non sei in video Sì È tipo carne Sì Tipo carne Aspetta che non metta fosse Vabbè Fran Mettili qua e mangia Qua davanti a noi Fammi vedere Aspetta Che lo Faccio vedere Passa Oh Fran Devi mangiare un po' L'ho già fatto vedere Vai Mordilo Mordilo Davanti a noi Davanti a noi Così Davanti a noi Vai Mangia Vai Vai Oh Devi fare così con la lingua Per vedere se L'hai mangiato No Devi proprio morsicare L'ho morso Ragazzi Al segno dei denti qua Ok Ragazzi Allora Gli ho lasciato bere tutto Vai Ora tocca a me No Lui non lo so Ora tocca a lui E glielo metto io Glielo metto io Sì Però tu mi hai messo lo schifo Non è vero Sì Mi hai dato tutte le volte Il coso Lo schifo Poi mi hai dato il cibo Per cane Ok Mangia scarti Mangia Bravo Adorare il pesto Ma è buono il pesto Cosa si dispera Cucchia Cucchia Allora Non è il pesto Fa notare che fa schifo Allora Ma veramente Sì Non fa schifo il pesto Ma non fa schifo il pesto Ma dai Ma tu fai schifo Così Dai Non ci credo Non riesci a mettere Madonna Eh va bene Eh va bene Eh bravo bravo Mancano Allora Mancano Vai a fare No Mancano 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 I biscotti Nutella Biscuits Oh Niente Di Bello Ci stiamo dando Vai Io ho Due scarti Lui ha due scarti Eh Già Vabbè No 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 Aspetta Io ne ho ancora uno No Ne hai due L'ho mangiato Ok No Vai Ok Mangi o scarti Guarda Cambio Quello della biscuit No no Tanto Me lo devi dare Comunque Premio Quello della biscuit Sì sì Promettilo Sì Non lo cambia mai Non lo puoi mettere Hai anche uno scarti Scarto Bravo Un biscotti Ah uno scarto Uno scarto Due ne ho usato prima Io ne ho usato uno Quindi siamo due scarti Per lui E anch'io Oh tu non mi hai mai dato qualcosa di buono Mai Il pesco che ho dato No Che buono Che buono E Come Aia Come cacchia te lo sei Vieni Ti ammazzo Allora Stai fermo Stai fermo Stai fermo Stai fermo Allora Ciao Mangio scarti Mangio Biscotti No Non Stiamo Vabbè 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 Ah lo stai già mangiando Non ha neanche aspettato Va che Va che E mangialo Tutto Tutto Mangialo Ah tutto Eh sì Tutto Io aspetta Non me ne frega niente Mangialo Non era tutto Bossa Va bene Ok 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 Ho mangiato Bene Tocca a me adesso Ha mangiato Metà di quel biscotto Che in realtà Lo doveva mangiare tutto Quindi è una penitenza No E adesso Gli rimangono Zero scarti Visto che Quello No Gli rimangono uno scarti Visto che Era una penitenza E leva sto coso Che Mi annebbi la faccia Allora Non si vede la mia faccia La mia splendida Faccia Vai Mangi o scarti Mangio Dai Vabbè io ho questi Me ne mangio Uno Sì mi mangio Un sacchetto In dieci minuti Buono Ovvio Allora Mangio Scarti Mangio Bello Cibo per cane Quello che mi ha fatto fare Lui Devo Aspetta Aspetta Ragazzi Io si perdo la sfida Così Dai Mangione un pezzo Come ho fatto io Dei di cosa sa da me Sa di cibo per cane Sa di cibo per cane Troppo forte Vabbè questo Mangio scarti Ci sta facendo vomitare Cioè raga Beh L'abbiamo mangiato Uguale Uguali No io di più Questo è il mio Zitto Questo è il mio Ed è di più Zitto Vabbè comunque Non ce ne frega niente Del cibo per cane Perché Fa schifo Allora ragazzi Che è che ho usato Uno scarto No Qua c'è la sfida Qua c'è la sfida È vero È vero Perché Possiamo fare ancora Possiamo fare ancora Il primo Abbiamo Tutti e due Due scarti Allora Il primo Allora c'è una certa Faccio finire tutto il video Noi adesso mangiamo Questo È il primo Che dice Basta A mangiare Questo No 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 Che a mangiare A mangiare questo Va bene Questo Ok Questo era il mio Questo era il tuo Il primo Che finisce È questo Il mio Quando dice Uno basta Prova un po' sputare Devi mangiarlo No Allora no Se dici basta Ti si becca All'intensa Vai Tre No aspetta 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 No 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 Aspetta Sputa Sputa qua Tre Due Uno Ha perso Ha perso Ha perso Ha perso lui Perché l'ha sputato prima lui Io invece l'ho sputato dopo Quindi ha perso lui Ragazzi E io l'ho messo tutto in bocca Ragazzi Questa parte non si taglia Così almeno Di più Solo te Quindi Davide Ho vinto io Davide Piero Sii No Vabbè raga Adesso Io e Andrea Andiamo a vomitare Dentro al cesso In due Vai E intanto Andrea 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 si spruzza in testa questo Fra spruzza Tienilo te Vai Aspetta Aspetta Fatto Ha perso Mi dispiace Sono imbattibile Ok ragazzi Il video finisce qua Da Andrea DJ Yes Si conclude il video Addios Mi sono avuto i capelli Ciao